Ciao amici di Mussomeli, vicini e lontani, ormai cittadini del mondo. Siamo al terzo round in giro per le vie di Mussomeli per portare alla vostra visione un po' di lembo della nostra terra che ha accolto i nostri Natali, che ci ha dato tanta gioia ma anche tanta preoccupazione, ma è sempre la nostra terra che ci appartiene, con la sua storia, col suo passato e presente, con i suoi personaggi che hanno fatto la sua storia. Con questo giro attraverso il territorio di Mussomeli intentiamo stimolare i nostri ricordi al fine di poter avere da voi testimonianze di cose accadute, di aneddoti, storie e storielle di Mussomelesi che riguardano appunto la quotidianità della vita, con le sue usanze e tradizioni e con tutti i modi di dire che hanno arricchito il linguaggio mussomelese. E i post che arrivano sulla pagina del gruppo 6 di Mussomelesi, ecco, noi leggiamo per esempio da parte di Antonietta Zambito, ecco, che scrive, si rivolge appunto agli amici del gruppo che, ecco, cosa c'è scritto nel post, da Mussomelesi in tutta la mia vita, non avevo mai scritto così tanto il nostro dialetto, giusto o storpiato che sia. Dico solo che mi piace tantissimo facendomi rivivere il dialogare con i miei compaesani di 40 anni fa. Bellissimo, grazie a voi. E poi ancora, altri post, conte quanto odò di coppe, quando abbriscola e ammazzi. Poi c'è Gerarda Lucerna che scrive, «Sei di Mussomelesi, se dice, usazio, non credo morto di fame». E poi Giusi Trigonella, «Los urci cedessa alla noce, dunamettimbo catespertoso». E ancora, Giovanna Lomando scrive, «Sei di Mussomelesi, se, ecco, leggo testualmente, dopo l'improenza e qualcuno ci resta la fusione, e puro la nambara e la contassà». Su questo post, ecco, c'è anche un consiglio da parte di Enza Scannella che dice, «Pigliate un sciroppo di carrube che ti passa e si fa con lo zucchero, carrube, due caramele, amenta e acqua». Ok, amici del gruppo, anche questa breve passeggiata l'abbiamo fatto e l'abbiamo presentato alcuni modi di dire. I proverbi mussomelesi postati sulla pagina del gruppo. A questo punto un saluto per questa volta va agli amici Antonietta Zambito, Pino Territo, Pasquale Alessi, Salvuccio Lamonaca, ai conigi Maria Calogero Petruzzella, Salvatore Domenico Tolumello, Giussi Castello, Gerarda Lucerna, Enza Lanza, Calogero Giardine che si trova in Inghilterra e Giovanna Lomando. Un caloroso ciao a tutti voi riproponendovi e dedicandovi il brano «Paese mio che stai sulla collina» e i versi così dicono «Paese mio che stai sulla collina, disteso come un vecchio addormentato, la noia, l'abbandono, niente, solo la tua malattia, paese mio ti lascio e vado via». «Paese mio che stai sulla collina, disteso come un vecchio addormentato, la noia, l'abbandono, niente, sono la tua malattia, paese mio ti lascio e vado via». che sarà, che sarà, che sarà, che sarà, che sarà, che sarà, della mia vita qui no sarà, so partuto o forse niente, e a domani si vedrà, e sarà, sarà quel che sarà. Gli amici miei sono quasi tutti via e gli altri partiranno dopo me. peccato perché stavo bene in loro compagnia, ma tutto passa, tutto se ne va. che sarà, che sarà, che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita qui no sarà, con me porto la chitarra, e se la notte piangero, è una regna che paese suonerò. Amore mio ti bacio sulla bocca, che fu la fonte del mio primo amore, di tutto la punta dentro come quando non lo so, ma so soltanto che ritornito. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita qui no sarà, con me porto la chitarra, che sarà, che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita qui no sarà, so far tutto o forza mentre la tua madre...